Eccoci qui allora con una nuova puntata di Radio Veneto Agricoltura. In questo tempo di coronavirus, vedete appunto abbiamo, come si dice, un layout un po' diverso, uno studio diverso, ma siamo sempre operativi e oggi abbiamo anche il piacere di avere in linea con noi via Skype il direttore dell'Informatore Agrario, ovvero la più importante rivista di agricoltura storica, peraltro rivista di agricoltura abbiamo in Italia. Loro hanno sede a Verona, ma anche Antonio Boschetti, il direttore, anche lui è confinato a casa per il coronavirus. E allora noi ci diamo del tu come d'abitudine con tutti i giornalisti. Antonio, ma una battuta così semplice, com'è lavorare da casa in tempo di coronavirus? Innanzitutto buongiorno a tutti e grazie Mimmo di avermi chiamato. Hai rotto questo isolamento a cui accennavi, cioè lavorare da casa in questo periodo è fattibile. Noi siamo riusciti a chiudere comunque il numero dell'Informatore Agrario la scorsa settimana, pur lavorando ciascuno da casa propria. E ovviamente è un po' più brigoso, è un po' più difficile le comunicazioni con tutta la redazione, però insomma con gli strumenti moderni ci siamo riusciti e anche questa settimana stiamo lavorando per consegnare alle stampe il numero dell'Informatore Agrario che chiuderemo mercoledì pomeriggio e andrà in stampa già mercoledì notte. Bene, allora questo è l'Informatore Agrario, voi conoscete bene questa rivista, vedete questo è il numero del 12 marzo, anche noi cerchiamo di stare, come posso dire, al passo coi tempi, anche perché non abbiamo trovato l'ultimo numero, allora mi scuso con il direttore Boschetti. Però volevo dire questo, da casa Antonio si può lavorare con lo smart working, quindi si può lavorare col computer, quindi si può comunque realizzare un prodotto informativo, ma col computer si possono fare tante cose in agricoltura, ma non arare i campi e fare le semine, e questo è proprio il periodo delle semine. Certo, non ancora, non si può ancora, speriamo che in futuro si possa fare anche quello. Sì, gli agricoltori comunque sono tutti al lavoro, sia perché diciamo così la stagionalità lo richiede, sia perché gli agricoltori in questo momento difficile sono chiamati a sostenere il paese per quanto riguarda la produzione di cibo, per quanto riguarda la produzione agroalimentare, tanto che io credo che il coronavirus, questa emergenza, comunque abbia ristabilito un po' quelle che sono le priorità, no, per ciascuno di noi. Anche nel campo economico ha ristabilito l'importanza della filiera agroalimentare, a mio avviso, perché provate a pensare che cosa sarebbe successo se nei giorni del panico, dei primi giorni, quando tutti correvano nei supermercati a fare scorta di cibo, avessero trovato gli scaffali vuoti, no? Sarebbe stato un disastro da un punto di vista sociale. Ecco, quindi credo che questa esperienza ci debba anche far capire che la filiera agricola, la filiera agroalimentare è una filiera strategica per il Paese, a cui il Paese non può rinunciare e che deve salvaguardare in ogni modo. Credo che questa emergenza cambierà anche i toni della discussione a Bruxelles per quanto riguarda la prossima PAC, perché certamente l'agricoltura è chiamata a essere sempre più sostenibile, gli agricoltori sono anche custodi e gestori del territorio, ma il loro primo obiettivo è quello di produrre cibo. Ecco, hai anticipato la domanda che volevo farti, quindi ieri avete chiuso il numero in edicola, tra virgolette, perché spero, le edicole stanno andando bene in questo periodo, ma comunque anche coloro che ricevono in abbonamento il giornale, e quindi sicuramente questi temi avrete avuto modo di approfondire. Allora chiediamo un'anticipazione. L'agricoltura, dicevo, e hai detto bene, è pilastro della nostra società perché ci dà da mangiare, e in questo periodo vediamo le famiglie si stanno riunendo e stanno ritrovando anche il gusto del cibo, dello stare insieme, quindi il prodotto
un prodotto primo e importante e lo produce l'agricoltura, però abbiamo dei problemi in prospettiva significativi, come appunto la PAC che è in discussione, che andrà in discussione a Bruxelles e che però appunto, bene dici, deve modificarsi di fronte a questa emergenza. Io credo che un pochino anche nella discussione, ripeto, della PAC, un po' le priorità probabilmente, non dico che cambieranno le priorità, ma insomma i pesi forse tra la funzione così verde tout court e invece la funzione produttiva dell'agricoltura, credo che un po' i toni, i pesi verranno riequilibrati. Questo non tanto perché l'agricoltura, il sistema produttivo deve avvenire, la produzione deve avvenire a scapito dell'ambiente, su questo ormai voglio dire saremo antistorici e non solo antistorici ma dimostreremo di non avere un senso civico, un senso di responsabilità rispetto anche alle future generazioni eccetera. Però bisogna essere molto più pragmatici e quelle azioni che si pensano in favore dell'ambiente devono essere azioni che portano dei veri risultati. Sappiamo che il greening, perché c'è un monitoraggio europeo, quindi è frutto di uno studio a livello europeo, il greening così come è stato concepito nella vecchia PAC non ha portato agli effetti ambientali sperati e quindi bisogna avere il coraggio forse anche per quanto riguarda il nuovo greening, bisogna avere il coraggio di proporre misure forse anche più impegnative, ma misure forse che devono essere volontarie e premianti, quindi non lacci e lacciuoli alla produzione, ma incentivi se fai qualche cosa di positivo per l'ambiente. Inoltre credo che credo che la strada sia quella delle misure collettive. Io credo che se le misure agroambientali vengono adottate a livello di comprensorio portano dei risultati molto importanti per l'ambiente. Se vengono adottate a livello di singola azienda, magari dedicando a aree marginali, ecco, i risultati ambientali sono scarsi. Sì, infatti per chiudere, perché ormai siamo verso, diciamo, abbiamo ormai consumato il tempo che abbiamo a disposizione, quindi il mondo agricolo in questo momento chiede, mi pare, un paio di cose. La prima, il riconoscimento di questa funzione primaria che sembrava quasi essere diventata dimenticata, ecco, e che il coronavirus per assurdo sta rivalutando. La seconda cosa, che le misure ambientali siano effettivamente utili all'ambiente, importanti per l'ambiente, però funzionali anche all'imprenditoria agricola. Assolutamente, bravo, hai inquadrato esattamente il punto, cioè devono essere misure che aprono comunque delle opportunità per l'impresa e questo è possibile, coniugare i due aspetti è possibile, tante esperienze lo hanno dimostrato. Bene, allora immagino che questi saranno i contenuti del prossimo numero dell'Informatore Agrario e quindi saremo molto attenti a leggerlo veramente con grande interesse. Ad Antonio Boschetti auguriamo, come posso dire, auguriamo a lui, auguriamo anche noi che questa sua attività di smart working da casa termini velocemente, a lui e a tutti i suoi colleghi. Grazie di essere stato con noi e l'appuntamento con Radio Veneto Agricoltura è alla settimana prossima. Arrivederci.